Bro, sto scrivendo un video Che video? Mi cospero, io sono una cosa bella Sei serio? Sì Bene Chiedi all'Ussilendi di collaborare Oh, mi hai sentito? Onesto No, no, continua, continua VINCERO Eh, ora, anche questo devi far tu Io non ci arriverò mai VINCERO RAAAAA Bravo No, non voglio dire questo Ho solo fatto una domanda Mi scuso se l'ho trovata impertinente Vabbè, arrivederci Ma l'ha sentita anche voi sta puzza di merda che se n'è andata via ora? Sì Ah, allora non ero l'unico Mi sa che era l'agente di polizia Mi sa che si era cagato Chi di Paolo? Black Raven, sono il suo fan Possiamo fare selfie Che sta succedendo? Certo, ma certo Ma figurati Sono sempre disposto a fare selfie con i miei amici Avete bisogno del tutto soccorso? Ragazzi? Chi ha scorreggiato? Alzi la mano Alzi la mano Chi ha scorreggiato Vabbè Vabbè E la madonna Scusi Stavo cercando di fare un rituale per profumare l'ambiente Puzza di merda Vattene da qui Puzza di merda Via da lì Di chi è quella macchina? Di chi è quella macchina? Fatta di merda Fatta di merda Eh ma Eh signore Se l'ha messo lei Ma perché vuole rispondere? No ragazzi No ma Ma mi scudo Mi scudo Ma perché questo Questo atteggiamento? E perché sono nero? E forse perché sono nero? Ma Io la vedo vivo Mi stanno prendendo in giro perché sono nero? No ma io per il suo Non ci posso credere che la polizia Ha ancora questi pregiudizi verso i neri Incredibile Assurdo Mi scusi ma Quello è una molta per attenzione La coppagata Mi fa piacere che tutte le donazioni Quelle di tutti gli altri Siano volte a supportare Questo tipo di contenuti Ma salga Signore vuole salire l'audio? L'auto? Eh non mi fa salire Mi scusi Forse c'è qualcosa che ostruisce Sento anche un odore forte Ancora? No un odore forte tipo di arbre magique State utilizzando profumi d'ambiente? Per parlarne in tribunale Con i miei avvocati della contea Io non ho mai detto Che il signore puzza di merda qui Anzi Il contrario Volevo trovare il colpevole E impari anche a guidare lei Perché? Agente Ma tutto bene Io vorrei Aspetta Parliamo col comandante Sì parliamone col comandante Oramai sono dentro fino al collo In questa merda Mamma mia Che puzza Che fanno questi Perché Continuando a dire Che puzzano in merda Mi dissocio totalmente Non ho mai detto Che lei puzza di merda Sono disposto anche A mandarle Scusa Mi scusi L'off roll Delle clip di twitch In cui nessuno dice Che lei puzza di merda No ma Allora Lei sta dicendo Vabbè comunque Già che sei uscito Chi sei? Appena ci avviciniamo Mi chiamo Daniele Salve Comunque ora basta Facciamo i seri E io Non ho mai MAI Insultato Coloro che ci proteggono Da tutti I malavidosi Io non ho mai MAI Insultato MAI Scusi Scusi se ho alzato i toni Vi va di fare una piccola Pennica insieme Se vuole Facciamo una preghiera Insieme Sì sì Esco Vabbè Rimango Parliamo un po' Con il ragazzo Voi cadetti Dovete Uscire Cadetti Al comando Mi scusi Che ho un piccolo Passato da poliziotto E volevo E volevo Entrare a far parte Della compagnia Chi ha urlato? Vabbè Io mi metto qui Alla lounge Lui Lui Ancora Lei c'ha detto Ti sei lì sopra Sembri quello simpatico Della centrale Sei il comandante Ok Agente Agente Faccia la mutta Di 10.000 Dov'è ragazzo Lo straccio Questo qua? Sì sì Quello a scacchia Ho visto la scacchia Venga Venga Benvenuta Punk Steffi Scusami Dove sono? Dove devo andare? Di qua Di qua Di qua Di qua C'è la 4 Ma volevo la deluxe Noooo Volevo la deluxe Volevo la deluxe Perché mi avete messo in questa dei poveri? Volevo la deluxe Volevo la deluxe Qualcuno mi aiuti Volevo la deluxe Volevo la deluxe Aiuto Volevo la deluxe Che è sta poverata Perché mi avete dato la vintage? Volevo la deluxe Aiuto Aiuto Paolo E puzza di scroto di merda Merda Puzza Di cagotto Pannolino Sporco Bambino Sporco Di merda Chi è? Lo sterco Lei assomiglia ad uno stronzo gigante Non è una persona? Comunque La vita Ogni volta Che la sento Mi dico Cavolo E' come lo spirito morale Dentro di me C'è una legge morale Che mi spinge A voler bene A tutti gli uomini in divisa Pronto? Buono Quello che sta succedendo Quello che sta succedendo qua Pezzi di merda Che succede? Ho molta fame Qualcuno mi aiuti Ho molta fame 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 Sete Fame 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 Sete Ho molta fame Fame Sete Tegiri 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 Grazie Dai vieni qua Che ti togge maletto Viola Che ti togge maletto Campos striving